Il segno di regret Io, brutto e deforme come sono. Dio mio! Buongiorno a tutti! Nobili di Inghilterra, Rivas, Gray, Dorset, Bakinga, Esti, Buongiorno a tutti in questo rieto giorno. Riccardo! Oh, hai agito contro di me e la mia famiglia! Margherita! Lurida strega schifosa! Questa si chiama paura. Se siete d'accordo, domani convocarei una riunione alla torre. È il posto che mi piace di meno. Avete ragione. Fuggite immediatamente. Cavallo! Il mio cavallo! Il mio regno! Il mio regno! Per un cavallo! E' tempo di morire. Che pessima attrice tragica. E quanto sei noiosa. Dispero e disperando. Buongiorno! Domani in battaglia ricordati di me. Voglio essere quella che sono. Per amore, senso di colpa, vendetta, contrappasso. Ma che... Vieni, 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 vieni. Buongiorno! Blocca questa maledizione. Accettate? No. Sì? No. E allora ce ne andiamo. Va bene, accetto. Andiamo dove? A ballare. Dove? Sale, sale! Ah!